Cari signori, è con grande piacere che siamo qui a Sant'Anna a raccontarvi una storiella e a cantarvi una canzoncina bella, ben fatta, perché qui a Sant'Anna l'aria fa bene, fa bene allo spirito, al cuore, perché io ero molto amico di qui al Derrandiere, venivo già 30 anni fa, 40 anni fa a far festa alla Piola Derrandiere, che si bevò in Genepì, formidabile. Se non bastasse a Sant'Anna, oltre che la simpatia, che si mangia bene, tutti contenti dei campeggi, ma i campeggi non li fanno solo i bambini, anche quelli che hanno 80 anni, io sono quasi vicino a 80 anni e vengo su volentieri a fare il campeggio qui, perché si mangia, si prega bene, si fa tutto ciò che fa bene allo spirito e al cuore e con simpatia finiamo così con questo motivo che ricorda appunto Sant'Anna. Vieni qui a Sant'Anna, qui c'è il buon vino, qui c'è l'amor, qui la gente canta, qui c'è l'allegria, non andare più via, che a Sant'Anna ritornerà. Ciao a tutti e sempre in gamba, viva Sant'Anna!